Rieccoci qua e stavolta... niente, andiamo Ah, è lui quindi usiamo Sono già entrati i veicoli pesati e abbo Non mi dovete investire però, scusciate che ve lo dico Ma siete gentilissimi, ma non mi dovete investire A confronto di tutti è quello che sto giocando ma io sono io, non è vero Sono al dodicesimo posto quindi vuol dire che faccio cagare Intanto seguiamo i camminatori Sono degli occhi, ci posso dare un ottimo supporto Dovrebbero darci un ottimo supporto Chissà che succede se tu attacchi un flamer Perché questi sono i flamer, il lanciafiamma insomma Chissà che cosa succede se, e sottolineo se colpisci la loro tannica In teoria, in ambito logico, dovrebbe andare tutto a fuoco e dovrebbe esplodere Madonna il camminatore vive della ribellione Madonna abbiamo già Chi è che mi sta sparando? No Mi sono salvato per miracolo? No mi ero salvato per miracolo No era il camminatore, ecco chi era che mi stava facendo male Non è facile Sapete, schivare un camminatore non è facile Chi è che mi sta attaccando? Non lo vedo Sti madetti ribelli riescono a nascondersi Che non si capiscono dove sono No eccolo dov'è, eccolo, mi ha detto ufficiale Ufficiale di me Cattivo Ah, mi ha attaccato un altro a distanza No è morto lui I pasmi tiene, i pasmi, i pasmi Mamma mia Ok Sì, andiamo Ti sei suicidato Perché io ti seguo? Perché? Così, non lo so perché Perché ti seguo? Perché ho voglia del suicidio? Va bene Dai, ti do supporto a voi Si, sono atto concentrato Che poi sentite voci femminili in tutto ciò Quindi non sono io il cretino che sente voci femminili No, ci stanno Dobbiamo ritirarsi No Che palle Eh, sì Ia di merda Non è il momento Ia, sparita No Mi sono rallentato Vabbè, pazienza Sala per la prossima volta Dai, usiamo te No, anzi te Che ti ho usato poche volte È ovvio Che cacchio faccio? Non posso mica entrare Beh, con uno che ti ha usato Stavolta stiamo vincendo noi Dai Eccoci qua Ho fatto un bel volo I believe I can't fly Da notare come si piega male tutto il corpo Mamma mia Bruttissimo Ma secondo me c'è qualche errore Qualche problema tecnico Grafico anche C'è qualche problema Perché Lo vedo strano Intanto siamo al 44% E Andiamo Non si sa mai Mi sono scappato a caso Boing Rimaniamo a difendere Dobbiamo difendere raga No Chi è che mi ha sparato Ma dai Mi ha fregato lei Cattivo Siete stati tutti cattivi E no Ma non ce la perdiamo però Abbiamo giocato così bene Capricoletta Abbiamo giocato così bene Io li sto suddividendo in parti Perché è necessario dividerli in parti Soprattutto con super mazzini Ma che kill A caso però Che kill Io ho lanciato la granata L'ho colpito in pieno Poverino Questa virgoletta Poverino quel cavolo Chi è che ci sta attaccando All'alto Dall'alto C'è qualcuno che ci attacca Guardate Che Vabbè conquistato Bene Comunque sto tenendo punte Sono all'undicesimo posto Raga Undicesimo posto Su 20 Non è poco Vuol dire che stiamo giocando Stranamente bene Dobbiamo cercare di farcela Raga Non possiamo perdere ogni volta Un posto di command post Un command post Un post di command post Pest Ai miei tempi Io andavo in guerra C'era la ribellione Ficcia ribella Ecco Questi sarebbero i vecchi imperiali Ma dai Non riesco a uccidere Faccio schifo Muori Soldato Conquistiamo l'altra zona Guardate che ci sono Ci sono Ci sono Sì Sì Leader supremo Ti do un supporto Ti ho provato a dare un supporto Grazie che l'avete ucciso Cadere giù Bene Oh Finalmente posso usare un veicolo Dadada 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 Da Mo' muoio Volete scommetti che già muoio Cioè del tipo Sono arrivato Morto Cioè mancava la soddisfazione di giocare Insomma No Sì me la tiro pure io C'è da dire che me la tiro un po' Dai, vediamo di fare qualche partita decente Ah, sono cretino, sono andato sulla lava Non sono in una buona posizione, ve lo dico già Perché sono troppo sull'alto No, siete in due No, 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 mollare, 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 mollare e scappare Ci ho provato, madonna Erano in due contro uno, che facevo? Non potevo fare nulla Ragazzi vi faccio vedere come si guida Vi faccio vedere come si guida Prima si fa a destra, poi a sinistra, poi si va qua, poi si va là E si investono nelle persone E poi si atterra del tipo così Ecco, si parcheggia in questo modo e si va a conquistare A base Ecco, visto come si guida Il camminatore nostro ha qualche problema Si sente Spider-Man attualmente Posto compromesso da chi? Io non vedo nessuno Quello è il problema, dice che il posto è compromesso Conteso, compromesso Ah, ecco, perché hanno pensato Lo vedo male a questo comunque Io scapperei se fossi in te E infatti è scappato Oddio Sei tu, che vuoi? Che vuoi? Mi ha menato Mamma mia È un problema comunque, sono tosti tutti No, sono forti, la squadra avversaria è forte Comunque è stata, diventa una bella partita Si divide in tre parti e ovviamente vince la ribellione Si vede Purtroppo Si vince la ribellione La resistenza Non la ribellione La resistenza La resistenza, è vero Scusciate Ho sbagliato Eh, se vabbè Vedo una certa rei che sta attaccando con la spada E se è arrivato È arrivato Guarda, guarda come è andato Bello e buono il camminatore Vabbè, lo distruggo Distrutto Non mi interessa proprio Ti devo dare una mano Lo vedo male anche a lui, eh Oh, Phil, morto Sconfitto Phil, ti hai aiutato Ringraziami Eh, ti consiglio di uscire da quella In quella macchina infernale Perché sei a rischio, eh Ringraziami Bene Si sparano ancora Eh, vabbè Ma è lì a chi si spara Eh, credo Stanno ancora a sparare Stanno ancora a scannare lì a Bellissimo Si sentono i proiettili Bene Eh, niente Speriamo in bene Stavolta Perché Stavolta La vedo male Rimaniamo su questo bel punto Eh, infatti Vedete, qua è aperto Sono io che non sapevo che era aperto Tu sei un pazzo Sta arrivando un eroe Sta arrivando un eroe Già ve lo dico No, ho lanciato a granata Ho sbagliato Noo, vabbè Non ci credo Ma ha sconfitto una palla Dupal Scusatemi Viene spontaneo È andato di fatto, raga Non puoi dire dupal Cioè, è ovvio Ti viene troppo spontaneo A usare quel termine È da cafoni Lo so, però In certi casi È necessario Da, da, che cannonato Che brutto cosa Ah, ma il pro C'è l'eroe Ah, ecco Ah, ah Eh, ora si capisce Tutto cosa Da, ci volevo delle bei gameplay Per variare un po' Nella Nella Nel come si chiama Nella Ma Nel Non mi viene una parola Bella kill Dovevo variare un po' Qualche gameplay Nel canale Ecco, non mi viene una parola Canale, raga Faccio schifo Eh, vabbè Ma quando uno è concentrato A sparare Sapete com'è Ignora Le parole Oddio C'era là sotto Un cecchino Oltre tutto Qualcuno che l'ammazza Vabbè Tutti i personaggi Possibili e immaginabili In questo gameplay Ok Perché ho visto Un cretino Saltare male Non sapete Ma che ho saltato Ah Ah Ma no Che brutto Botta E sto precipitando Pure Ecco Pippo Ci voleva Ci voleva No Non sto impazzendo Non sto impazzendo Tutta impressione Raga Intanto In tutto ciò Ho fatto male A qualcuno Ho chillato Gente a caso Fantastico Lol No Il droide palla Un'altra volta E basta Te Mai rotto Mai rotto Mai Vabbè Pure i fruste No Comunque Sti droidi Sono una rottura Ma non posso usare Qualche altro personaggio Voglio usare Il jetpack Per favore Così alterno Tutti Li sto alternando Tutti Raga Tutti Li sto alternando Se mi muore Magari Il jettrooper Anche se sarebbe bello Avere la skin rossa Comunque Eh sì Perché C'è sta Si vede pure Nel film Quindi a sto punto Farlo è un colore rosso Non mi dispiacerebbe Madonna Sbagliato Per poco Per poco No Sto caricando Una cosa Stavo facendo Stavo Volevo vedere Una cosa Niente Sto facendo Carne da macello Comunque Però sono Nono Raga Nono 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 No Che cavolo Non è facile Perché quel tank È un disgraziato È ora di farlo a pezzi In qualche modo Ma è ora di farlo a pezzi Eh lo so che stai combattendo Però io vorrei Aiutarti Ti vedo male Comunque Ti stai Mett Abbiamo perso Eh non è stato Madonna Mi è nato Uno di Oh oh Guarda com'è bellissimo Quell'altro Oh oh Che cosa Eh bella partita È durata pure tanto È durata pure tanto Bella davvero Tutte forze speciali Tranne Quei due Oh Vabbè È andato bene Mi è piaciuto Bene raga Qui del 38 Al prossimo video Passo e chiudo